San Donà di Piave. Controlli a tappeto della polizia locale contro spaccio, vandali e balordi. I vigili hanno controllato una trentina di giovani, tra i 12 e i 18 anni, per lo più residenti in zone limitrofe. Sono arrivati i genitori a prenderli e li hanno sgridati proprio in presenza degli agenti. La paura, ha commentato l'assessore alla sicurezza, è che tra questi giovani si possano annidare spacciatori e consumatori di sostanze. La nostra deve essere anche un'azione educativa. Venezia. Ha fermato una guardia giurata nelle vicinanze del ponte di Rialto dicendo di essere stata aggredita e rapinata. Ci è voluto un po' per capire cosa quella turista 28enne coreana intendesse in realtà dire. Poi si è capito che chiedeva aiuto per un furto subito nella notte in campo San Bartolomeo. Sul posto è giunta una volante lagunare. Dopo aver raccolto la testimonianza della donna, i poliziotti l'hanno riaccompagnata in albergo. Al vaglio le telecamere di sorveglianza della zona. Noale, una 17enne è stata trasportata al pronto soccorso di Mirano nella notte in codice rosso per un sospetto coma etilico. L'allarme è scattato verso le 24 in una nota discoteca della zona. La ragazza stava festeggiando il compleanno. All'inizio era cosciente, ha raccontato il gestore del locale, ma non in grado di camminare autonomamente. La mattina seguente è stata dimessa dall'ospedale. Sulla vicenda stanno cercando di far luce i carabinieri. Marghera. Gli uomini della Guardia di Finanza hanno sequestrato l'auto di un albanese alla barriera dell'autostrada, ma solo dopo una settimana di controlli hanno scoperto che all'interno erano nascosti oltre 6 kg di cocaina purissima. L'uomo proveniva dalla Francia ed era diretto verso il suo paese d'origine attraverso l'Italia. Inevitabile per il corriere le manette, anche se lui avrebbe cercato di spiegare di essere all'oscuro di tutto. Il magistrato però non gli ha creduto e ha convalidato l'arresto e la carcerazione, da stabilire se la droga fosse destinata al mercato veneto o fosse realmente diretta oltre confine.